Emergenza smog e braccio di ferro tra Regione Veneto e i sindaci di Rovigo, Verona, Belluno e Padova. Amministratori comunali che accusano l'ente regionale di averli abbandonati in merito alle misure antismog da adottare, così come siglato lo scorso anno nell'accordo per il bacino padano, e che, stando ai sindaci in questione, spetterebbe alla stessa Regione emettere l'ordinanza sulle limitazioni al traffico contro le polveri sottili, sollevando dall'incarico così i primi cittadini. Polemica pretestuosa e sterile, il potere di ordinanza spetta ai sindaci, controbatte l'assessore regionale di reparto. È successo che proprio su richiesta dei sindaci un paio d'anni fa era stato chiesto appunto alla Regione di farsi carico di definire delle regole abbastanza omogenee su tutto il territorio del Veneto. Noi lo abbiamo fatto di più. In accordo con il Ministero dell'Ambiente, con la Regione Lombardia, con la Regione Emilia-Romagna, la Regione Piemonte, che sono insieme a noi le 4 regioni che hanno più problemi di smog, abbiamo definito delle linee guida, quindi un riferimento che può essere utilizzato dai sindaci. Sottolineo la parola può, perché l'ordinanza poi per legge la deve fare il sindaco. Dalla sua la Regione con i fatti ha i numeri: 300 milioni investiti negli ultimi 3 anni per il cosiddetto piano aria, in attesa di un finanziamento mai arrivato dal governo per il 2017 e pari a 1,5 milioni di euro, così Bottacin. I sindaci hanno anche detto che noi non abbiamo messo in campo nessuna misura, li abbiamo lasciati da soli. Non è così, è proprio vero il contrario. Abbiamo dato a loro questo strumento che è omogeneo. Solo sul rinnovo del parco autobus e treni la Regione ha investito 200 milioni negli ultimi 3 anni, sull'efficientamento energetico decine e decine di milioni di euro, sulle rottamazione delle auto abbiamo appena chiuso un bando, rottamazione delle vecchie stufe, rottamazione dei veicoli commerciali, uscirà un bando a breve, quindi approfitto per dirlo in TV, insomma una serie di misure, le ciclabili, tutta una serie di misure che servono a ridurre le emissioni in atmosfera. Tra queste, quella che vede il Veneto regione capofila in Italia con la classificazione delle stufe a basso impatto ambientale. Da lunedì prossimo, quindi, ognuno si assuma le proprie responsabilità, sapendo che nel mezzo c'è la salute dei cittadini. E quindi i sindaci possono utilizzare le nostre linee guida, possono anche, se ritengono, non utilizzarle, assumendosene la responsabilità, ma non è che la Regione impone niente a nessuno.